Il cinema che racconta la realtà, ma anche i laboratori per chi vuole imparare a realizzare documentari. È il progetto Doc Campania, presentato questa mattina al PAN. Curato da Archimovie in collaborazione con altre associazioni del territorio, Doc Campania è finanziato coi fondi europei del Piano Azione e Coesione. Una serie di opere cinematografiche a cui il titolo documentario sta assolutamente stretto come definizione del genere, perché sono tutte opere bellissime di una cinematografia con una grandissima poetica e giovani e meno giovani autori, tutti straordinari, che hanno saputo leggere con lo specifico filmico delle realtà veramente emblematiche. Ecco, io credo che viene offerto in particolare ai più giovani un'occasione importante per formarsi ed avvicinarsi a un cinema che veramente può inquietare, interrogare ed ispirare. 40 giornate saranno dedicate a proiezioni di documentari, incontri e laboratori che coinvolgeranno anche le altre province campane. Fra le pellicole in programmazione Il sale della terra di Wim Wenders, Napoli Slam di Ernesto Pagano, Let's Go di Antonella De Lillo, Belluscone e una storia siciliana di Franco Maresco. Leonardo di Costanza, Antonella De Lillo, Gaetano Di Baio, Lorenzo Cioffi, Ernesto Pagano, Romano Montesarchio, Enrico Ghezzi che ci verrà a trovare per presentare un paio di serate, quindi un programma abbastanza articolato che è in via di definizione e si completerà poi nel mese di giugno del 2016. Un progetto che mira da una parte a far conoscere questo stile e questa cifra stilistica, dall'altra anche a formare un pubblico che di fatto non c'è più su un prodotto come il cinema documentario. Io credo che un progetto culturale sia necessariamente anche civico, le due cose si tengono assolutamente e nella parola cultura c'è qualcosa comunque da rivitalizzare perché soltanto attraverso la cultura e la diffusione della cultura, ma la cultura anche popolare, si può in qualche modo arrivare di nuovo a dimensioni civili e di battaglie forti a livello politico che oggi sono un po' abbandonate.